Si sono conclusi positivamente i controlli sulla stabilità della variante in fase di ultimazione a Casarza Ligure. Nei giorni scorsi 4 camion del peso di 47 tonnellate ognuno si sono posizionati affiancati sulla struttura di cui, tramite sofisticate apparecchiature informatiche, sono state misurate le oscillazioni provocate dal peso. Adesso si entra nella fase conclusiva per la consegna di un'arteria da tempo attesa. Questa strada, che è una grande opera ora che stiamo vedendo, ormai in una fase di conclusione, diciamo. L'intensità di traffico a Casarza è altissimo ed aumenta in continuazione, ci sono circa 20.000 passaggi al giorno sulla strada 523 e questa è una bella variante che speriamo si concluda più presto, con questa speranza di sollevare un po' il traffico dal centro cittadino, almeno in parte, che comporta appunto problemi di sicurezza e quant'altro. Nei prossimi giorni inizieranno le opere di arredo. Alla impermeabilizzazione degli scarichi seguiranno le asfaltature, la posizione della segnaletica, la sistemazione in alcuni tratti delle barriere acustiche. Le opere verranno finite presumibilmente entro settembre-ottobre e quindi pensiamo all'inaugurazione per quel periodo ed è raggiungibile la struttura e l'opera stessa. Entro i primi mesi del 2009 è prevista anche l'ultimazione della rotatoria alla confluenza con la provinciale, che garantisce ai mezzi pesanti l'agevole accesso al casello autostradale. La variante, lunga circa 1 chilometro, è costata quasi 9 milioni di euro finanziati da Stato, Regione, Provincia e comuni interessati. Questo sforzo unitario ha consentito la realizzazione di un'opera fondamentale per lo sviluppo di tutto il comprensorio alle spalle di Sestri Levante.